Vince e convince la Virtus Francavilla che, ospitando la Turris, torna a giocare in casa a 40 giorni di distanza dall'ultimo impegno interno. Cambio fra i pali per Trocini, che panchina Crispino e regala il debutto stagionale al più giovane Brian Costa. I biancazzurri si rendono pericolosi già nelle prime battute del match. Al 22esimo Nunzella pesca su schema ciccone, che con il mancino conclude di poco al lato. Due minuti più tardi replica la Turris, Daniele Franco crossa per Pandolfi che di testa conclude alto, complice la marcatura di Castorani. Percussione di Cechua al minuto 34, il centrocampista classe 2000 serve Caporale che a sua volta scarica su Ciccone, una grande risposta di Abagnale nega il gol all'ex pergolettese. Pochi istanti più tardi Dinunzio regala palla a Di Cosmo, il numero 27 nel tentativo di calciare un rigore in movimento scivola e spara alto. Accade qualcosa di strano al minuto 41, Caporale raccoglie il lancio di Nunzella, mette in mezzo e trova l'assist per Di Cosmo, che sigla il gol dell'1-0. Il signor Perri di Roma 1 fischia, ma non per decretare il vantaggio imperiale, bensì per assegnare un calcio di rigore che di fatto annulla il gol. Netto in questo caso il fallo di mano di Dinunzio, con l'intervento dell'arbitro che è arrivato mezzo secondo prima del gol. Dal dischetto si presenta Vasquez, che opta per la battuta centrale e porta in vantaggio i suoi a pochi minuti dal duplice fischio. Quinta marcatura stagionale per il numero 9 argentino. La Virtus trova il raddoppio al 44esimo, Daniele Franco regala palla a Ciccone che dalla distanza inventa un altro Eurogol. Il suo meraviglioso sinistro a giro vale il 2-0. Allo scadere del primo tempo la Turris prova ad accorciare le distanze, Signorelli pesca Pandolfi che calcia con il destro trovando prima la respinta di Costa, poi il palo ed infine la scivolata di Calcagno ad impedire il tap-in di Romano. Trovano il 2-1 gli ospiti al minuto 62 con il subentrato Longo che si inserisce alle spalle dei difensori e sfrutta al meglio il cross di Rainone, insaccando con un colpo di testa. Al 65esimo Dinunzio ruba palla a Mimmo Franco, ma calcia frettolosamente non trovando lo specchio. Ghiotta chance per i padroni di casa al 79esimo, Castorani riesce in un dribbling e serve Vasquez che prova a piazzarla ma trova la respinta del palo. Contropiede del Francavilla 5 minuti dal 90esimo, Maiorino pesca Zenuni che proprio non sa fare gol banali e da tu per tu supera Bagnale con un delizioso pallonetto chiudendo di fatto la contesa. La Virtus Francavilla torna a vincere dopo il KO del San Nicola e prolunga un'imbattibilità casalinga che ormai resiste da quasi 3 mesi.